Parte piano Isla Bonita, si avvantaggia Isul di Poggio, che scavalca Istamina. All'esterno è Hiller De Greppi, che poi trova posto in corda nella scia del battistrada a precedere la stessa Istamina. Isul in vantaggio con 200 iniziali coperti in 15 e mezzo sul mio cronometro. Tanto ha sbagliato Istamina finendo squalificata. Terza posizione alla corda per Iscova, all'esterno Ismael De Chiari, poi Indiana Font. Quarto iniziale in 31 e mezzo, i cavalli che vanno ora ad affrontare la seconda curva. Isciulla al comando, Hiller dei Greppi di rincalzo, Ismael De Chiari all'esterno, poi Iscova con allargo Indiana Font, ancora Illifo, poi Yuki Axe. 48 scarso per i primi 600 metri, siamo al passaggio di fronte alle tribune, con Isciul in vantaggio, poi Hiller e Ismael, Iscova e Indiana, quindi Illifo, più indietro Yuki Axe con allargo Istamina Jet, quindi Isla Bonita che chiude il gruppo. Il giro in 1.3 scarso, cavalli che vanno ora ad affrontare la penultima curva con in vantaggio sempre Isciul di Poggio. Su Hiller De Greppi e Ismael De Chiari, 1000 iniziali in 1.19 e mezzo, all'imbocco della retta opposta alle tribune, Isciul al comando, Hiller di rincalzo, Ismael all'esterno, poi Iscova con allargo Indiana Font, ancora allargo Illifo, allunga Isciul di Poggio a 500 dal termine, guadagna un paio di lunghezze agli inseguitori, la retta opposta in 15 per Isciul che spazia sulla curva conclusiva, prova a farsi luce dal gruppo Indiana Font in aggiramento su Ismael De Chiari e poi anche su Hiller De Greppi, è chiusa, murata alla corda Iscova, ora c'è la rottura di Ismael, si libera Iscova, intanto Isciul entra nettamente al comando in retta di arrivo dopo un 14 e spiccioli per la curva finale. Per isolamento il nettissimo favorito Isciul di Poggio viene a vincere nel più facile dei modi, mentre Indiana Font tiene a bada il ritorno di Iscova.